un'altra prova di l'esauribile elisa vai e li monta su cima ma non è prima ma da lì già fai poi venga della mano io come sempre dai dai vai prova dai vedi brava vai vai vengono anche io a darti una mano vai e non me lo faccio a tirarti su io ti devo mettere la schiena di sotto a farla a te uno scaleo grande è come un gatto sulle neve lo vedete un gatto zoppo però